Top Re Studio Casa vi presenta questa luminosa soluzione nel cuore di Chieti, in via Madonna degli Angeli, a pochi passi dal Grande Albergo Abruzzo e dal Corso Marrucino. Questa soluzione è ideale per gli amanti del centro storico, a 2 passi dal Teatro Romano e da tutti i servizi di prima necessità. Si accede comodamente a questo appartamento attraverso una sola rampa di scale. All'ingresso ci accoglie un ampio corridoio che funge da disimpegno per tutte le stanze che costituiscono questo ampio immobile. Troviamo subito il luminoso soggiorno pranzo, con uscita sulla piccola e utilissima corte antistante. Un ripostiglio, con predisposizione esistente come secondo bagno. La prima delle 3 ampie camere da letto matrimoniali a disposizione. La cucina abitabile con uscita sul balconcino, che si affaccia sul lato opposto all'ingresso. La soluzione proposta è immediatamente abitabile, ma volendo quale momento migliore per un piccolo intervento di adeguamento, usufruendo delle agevolazioni previste dal decreto rilancio, meglio conosciuto come Ecobonus 110%. La seconda camera da letto matrimoniale. Il bagno principale con vasca. La terza camera da letto matrimoniale con affaccio sulla corte privata. Completa la soluzione un comodo ripostiglio esterno al piano ingresso dell'appartamento. Per visitare questo immobile, o solo per richiedere maggiori informazioni, non esitate a contattarci ai nostri recapiti. Grazie.